Nuovo aggiornamento di calciomercato Inter. Partiamo da una notizia lanciata dalla Gazzetta dello Sport che sta scatenando una serie di commenti nel gruppo Telegram di Passione Inter. La notizia è questa che vi condivido con il titolo Cambia la regola, Palacios ritorna, obiettivo del Monza. L'argentino dell'Inter ha già vestito 2 maglie, ma la norma ora è limitata al 2024. Che cos'è questa norma? A che cosa fa riferimento questo articolo della Gazzetta dello Sport? Fa riferimento innanzitutto a un interessamento da parte del Monza per Palacios che è confermato, ve lo dico subito, tra poco vi aggiungo ulteriori dettagli che abbiamo raccolto con il nostro Antonio Siracusano. Ma soprattutto c'è una regola, come detto, che prevede che dentro una stagione un giocatore possa vestire solamente 2 maglie, possa scendere in campo solamente con 2 squadre, non più di 2. E Palacios, lo ricordiamo, ha già giocato nel 2024 con l'Independiente, la squadra argentina da cui è arrivato all'Inter, e chiaramente con la nostra Inter, dove ha giocato solo nel 2024 appunto. Quindi per ora, verrebbe da dire, secondo questa regola, basta così, ha già giocato con 2 squadre in questa stagione, non può andare in una terza per il finale di stagione. Invece la Gazzetta dello Sport ci informa che in Sud America è arrivato una novità e sono cambiate le regole per cui si considerano le 2 squadre solo dentro l'anno solare, e in questo caso quindi l'Independiente sarebbe 2024 e quindi non verrebbe conteggiato in queste 2 squadre a partire da questa novità del regolamento che sarebbe stata introdotta proprio in questi giorni. Per cui anche per questo motivo verrebbe da pensare che Palacios non ha ancora debuttato nel 2025 con la maglia dell'Inter, proprio perché eventualmente nel 2024 ci possano essere 2 squadre, cioè Monza magari adesso e poi un'altra a settembre, chi lo sa. Mi sono andato ad informare perché in realtà mi suonava un pochino strano questa cosa, il fatto che sia arrivato proprio ora in questi giorni questa novità mi suonava un pochino strana, e ho letto un sacco di cose anche dal regolamento ufficiale del mercato in Argentina, e ho letto che effettivamente è cambiato il regolamento, ci sono state delle novità in questi giorni, ma sono novità che invece riguardano altre questioni, riguardano soprattutto le date del mercato e la possibilità di andare a sostituire alcuni giocatori venduti all'estero. Queste sono le principali novità, mentre di questa novità relativa alle 2 o 3 squadre, eccetera, o dell'anno solare, non ho trovato in realtà alcuna traccia, non ho trovato alcuna conferma. Anche perché in realtà, confrontandomi poi con dei colleghi esperti sul tema, questa regola, ragazzi, c'è già da qualche anno, c'è già una regola che tiene conto del calendario differente che hanno in Argentina, ad esempio. Siccome lì il campionato è sull'anno solare e non come da noi da agosto a maggio, il fatto che Palacios abbia giocato nell'Independiente di Rivadavia non viene di fatto conteggiato, diciamo così, per l'Inter, che quindi nel caso, se vuole, può cedere Palacios fino a fine stagione in un altro club e farlo giocare regolarmente, e poi eventualmente a settembre può giocare anche in una terza squadra se vorrà, chiaramente rispettando pienamente la regola. Quindi questo per chiarire la regola. Poi su Palacios, grazie al lavoro del nostro Antonio Siracusano, che ha ottimi rapporti con l'entourage del giocatore e con degli intermediari di mercato, abbiamo raccolto altre notizie esclusive che ci permettono poi di fare il punto sul giocatore e di riflesso anche su tutto quello che può accadere nelle prossime ore sul mercato dell'Inter. E allora, ben ritrovati amiche e amici passioni interisti in questo nuovo episodio di oggi. Vi invito a lasciare un mi piace, se non l'avete ancora fatto mi raccomando iscrivetevi al canale così non vi perdete neanche uno dei nostri contenuti che vi portiamo ogni giorno, e soprattutto ne approfitto per ricordarvi la grande novità che abbiamo lanciato in questi giorni. Ci avete chiesto a gran voce la possibilità di entrare a far parte del club di Passione Inter, di diventare soci del nostro club in una maniera più flessibile, senza perdere però tutti i vantaggi della nostra community. Vi abbiamo accontentati e sono felice di vedere che siete sempre di più ad entrare a far parte della nostra grande community esclusiva. In descrizione quindi trovate il link per abbonarvi al club di Passione Inter anche tramite l'abbonamento mensile da adesso, senza prendervi un impegno più lungo. Accedete fin da subito a tutti i vantaggi, siete parte del nostro gruppo, partecipate ai post partita, alle analisi e molto altro, con un grande gruppo di interisti da tutto il mondo. Quindi mi raccomando, vi aspetto nel club, trovate il link qui sotto. Qui parliamo di mercato, come detto, vi ho già anticipato, vi ho già detto che in realtà questa cosa della regola non è propriamente così, forse c'è stato un errore, forse è stato mal interpretato, non lo so, a noi risulta invece che sia tutto ok. Quindi su Palacios che cosa sta succedendo? Ne ha parlato anche Galliani, c'è stato confermato, come dicevo, anche dall'entourage del giocatore questo interessamento del Monza. In realtà ci sono diverse squadre che si sono informate in queste ore su Palacios, quindi attorno a Palacios qualcosa sta succedendo, qualcosa si sta muovendo, società italiane e anche estere che sono interessate al giocatore. Nei giorni scorsi l'entourage del giocatore, ma anche l'Inter, ci avevano detto che non c'è comunque l'intenzione di far partire Palacios in queste settimane. Perché?
perché è vero che fino a qui praticamente Palacios non ha giocato, non l'abbiamo praticamente visto, ma con Inzaghi si è concordato che per farlo crescere, per farlo diventare un giocatore da Inter, visto che l'Inter poi ci ha investito anche in maniera importante, sarebbe meglio per lui lavorare ancora all'Inter, ancora con lo staff dell'Inter, piuttosto che andare in prestito. Questo fino a pochissimi giorni fa era l'orientamento che è trapelato e sembra essere ancora questo. Poi anche numericamente, ricordiamocelo, Inzaghi aveva chiesto un difensore sul finire dello scorso mercato ed è arrivato Palacios. Ora, visto anche i problemi di Acerbi, togliere un altro difensore non è proprio la prima cosa che mi verrebbe in mente da fare, ecco, in questo mercato. Per cui nelle prossime ore sul sito passioneinter.com vi porteremo tra l'altro ulteriori aggiornamenti su questa questione. Nel frattempo, su Buchanan, altro giocatore su cui si registra un grande movimento, perché oltre al Torino, su Buchanan, come ha detto Ausilio, ci sono anche altre società interessate. Una pare essere l'Ajax, potrebbe essere l'Ajax, l'altra società interessata all'esterno canadese. Lo staff del giocatore è molto attivo in questi giorni, si sta parlando quindi di una possibilità di farlo partire in prestito, ma non è escluso un eventuale prestito con obbligo di riscatto se viene messo a cifre elevate e la società chiaramente interessata mette sul piatto cifre importanti, per cui c'è sempre sul piatto per l'Inter anche questa ipotesi Zalewski per sostituire Buchanan che resta in piedi. Addirittura vi segnalo il Corriere dello Sport che in questi giorni vi ho detto è molto vicino diciamo all'agente di Frattesi nel riportare le notizie. A tal proposito scrive il Corriere dello Sport che la Roma sta lavorando a affari spenti su Frattesi e vorrebbe provare ad inserire negli ultimi giorni di mercato proprio Zalewski e forse anche Cristante per convincere l'Inter. Di questo però ne abbiamo già parlato ampiamente, ho fatto tanti video e io ripeto che se Frattesi, come sembra nell'ingresso contro lo Sparta Praga nel finale, è concentrato sull'Inter e è rientrato con la testa sull'Inter e davvero non ha chiesto a tutti i costi di essere ceduto, ecco io continuo a sperare che Inzaghi possa trovare il modo di integrarlo in questa Inter e già domenica contro il Lecce potrebbe essere un'opportunità per farlo scendere in campo, magari facendo rifiatare un Barella che fino a qua è stato spremuto e a Praga mi è sembrato stanco. Quindi vediamo. Altrimenti se c'è un minimo dubbio, ecco, per il bene dell'Inter, secondo me i musi lunghi non sono mai positivi in assoluto, soprattutto quando entri nella parte poi di stagione che diventa decisiva e già c'è tanta pressione. Aggiungere dei malumori interni non ha bisogno, quindi bisognerebbe risolvere la questione Frattesi eventualmente già ora. Comunque, facendo dei ragionamenti logici un po' più a freddo, diciamo così, dovessero uscire Palacios e Buchanan, staremmo parlando di due giocatori che ad oggi hanno giocato 26 e 135 minuti con l'Inter, quindi più o meno l'impatto che hanno avuto Sensi e Klassen sull'Inter dell'anno scorso, stiamo parlando di questo. E a livello di liste, quindi proprio numerico, ci sarebbe un Correa che a quel punto è pronto a rientrare in lista Champions e si andrebbe a prendere l'unico slot che resta libero se partono Palacios e Buchanan, perché solo Buchanan libera uno slot in Champions League. Quindi, ripeto, a livello di numeri, comunque l'Inter è ancora al completo, anche con le eventuali due uscite. Numericamente i giocatori effettivamente non mancano. Il tema è più che altro, come dicevamo Mesi, sull'affidabilità dei giocatori che ci sono in rosa. E Acerbi non solo ha confermato le perplessità di inizio stagione, ma i dubbi sono ulteriormente aumentati nelle ultime settimane soprattutto. Poi Correa e Arnautovic al momento si può dire forse la stessa cosa, ecco. Quindi a maggior ragione se Palacios e Buchanan dovessero uscire, almeno un colpo in entrata, tutti i tifosi vedo lo stanno chiedendo e io in primis un colpo lo sogno, lo spero, ci spero davvero, ecco. Anche se nella diretta dell'altro giorno, si discuteva addirittura di 3 acquisti, è stato scritto: un centrale di difesa, un centrocampista pronto subito per sostituire eventualmente Frattesi e un attaccante più imprevedibile. In tanti mi hanno scritto anche l'ipotesi Chiesa, poter utilizzare eventualmente Chiesa a gare in corso per spaccare la partita come quinto molto offensivo, a destra, oppure come attaccante aggiunto, anche se alla Juve ce lo ricordiamo che nelle 2 punte non ha fatto molto bene. Però è un'ipotesi che mi avete scritto voi, quindi lo chiedo a voi che cosa ne pensate, se lo prendereste magari scrivetemelo qui sotto. In tanti poi ieri mi avete scritto anche se non si fa un colpo importante, se non si fa nemmeno un acquisto in questa finestra di gennaio, nonostante i soldi in arrivo dalla Champions, che sono soldi importanti, vuol dire che stai sfidando la fortuna, poi se non vinceremo bisognerà prendersi le responsabilità. Io faccio notare sempre due cose, una un po' scomoda, ovvero che comunque l'Inter negli ultimi anni, pur facendo sempre i mercati in attivo,
ha viaggiato sempre sopra le proprie possibilità di spesa, visto che comunque ha sempre chiuso il bilancio in passivo. Quindi ricordiamoci intanto di questo. Seconda cosa però, fare oggi i colpi di cui ha bisogno questa Inter per fare un salto di qualità, per me è tutt'altro che semplice per quello che stiamo vedendo sul mercato, perché tanti dicono la Juventus. La Juventus per esempio ragazzi, deve fare dei colpi obbligatori e sta ricorrendo a dei prestiti secchi per questo finale di stagione. Dopo aver tentato tante piste, per disperazione sta andando su dei prestiti che cosa secondo me che anche l'Inter potrebbe fare. Secondo me anche l'Inter potrebbe provare a bussare a delle società importanti per prendere dei giocatori in prestito. Ma per esempio Kolo Muani alla Juve costerà più di 10 milioni come affare per soli 6 mesi e poi tornerà a Parigi, visto che è un prestito secco. Quindi per giustificare un investimento così deve fare parecchio la differenza, perché praticamente costa più del nostro Thuram che sta segnando a raffica in questa stagione, per dire. L'Inter ha dei nomi individuati per la prossima estate che comunque piacciono molto in Serie A, su tutti ne abbiamo già parlato. Per la difesa piace tantissimo Beukema del Bologna, che pochi giorni fa in Olanda ha detto di voler andare in una big, ha fatto dei riferimenti velati anche all'Inter, ma oggi il Bologna non ha bisogno di incassare e ha obiettivi importanti in campionato. Non so quanto sia semplice intavolare un discorso per Beukema adesso, magari con il fatto che escono dalla Champions potrebbe esserci qualche margine in più, ma in campionato stanno facendo molto bene ed è una società che si fa pagare cara. Piace tantissimo Nico Pass, questo assolutamente sì, ci sono già stati dei discorsi, ne abbiamo parlato da tanto tempo, ma fino a fine stagione è tutto bloccato con il Real Madrid che lo ricomprerà e poi bisognerà trattare con loro, quindi oggi pensare a un Nico Pass a gennaio è difficilissimo. Si sta per bloccare Sucic dalla Dinamo Zagabria, ma è un giocatore che sta recuperando dall'infortunio, quindi il salto nell'Inter oggi lo vedo difficile, per cui a prescindere dalla situazione Frattesi, io in un colpo che possa dare un po' di elettricità per il finale di stagione ci spero, ma non dovesse arrivare, è anche vero che bisogna considerare un'infermeria che finalmente si sta svuotando, perché Bisek è rientrato, Correa e Cianoglu lo sono quasi, il caso Acerbi è da capire, è vero, ma Inzaghi ha la possibilità di lavorare anche su delle soluzioni che lo stanno convincendo, come ad esempio Bissek da centrale, che qui su Passione Inter ne parliamo da mesi, oggi ne parla anche la Gazzetta dello Sport che dice che è un'idea concreta ed è un'idea che tra l'altro se dovesse poi funzionare, dovesse convincere appieno, potrebbe cambiare anche gli scenari del mercato estivo se decidi di puntare su Bissek in quella zona, perché a quel punto ci sarebbero, ma anche solo per questo finale, Pavard e Darmian a destra, all'occorrenza Darmian può andare a coprire Dumfries, a sinistra Bastoni, Palacios se resta e soprattutto un Carlos Augusto che si alterna anche con Di Marco. È una coperta sicuramente un po' tirata per quella che è un Inter che vuole lottare su tutti i fronti, ma è anche la stessa che fino a qui ci ha permesso di essere nella top 4 di Champions, ad un passo dal Napoli per lo scudetto, nonostante una partita da recuperare e nonostante ci siano state fino a qua tante assenze nell'Inter, che si sono concentrate soprattutto negli ultimi 2 mesi in una zona in particolare del campo. Quindi io in generale vedo un allarmismo eccessivo che in tanti poi stanno cavalcando. Di questo tra l'altro ne ho parlato anche nella newsletter gratuita a cui potete iscrivervi con il link che trovate qui sotto, ma sono curioso di sapere un po' la vostra, sono curioso di leggere i vostri commenti che poi analizzeremo nella diretta delle 19:30 e quindi vi ricordo di iscrivervi al canale se non lo avete ancora fatto e vi lascio anche con un altro approfondimento che trovate in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare qui.